Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia quando ella altrui saluta che ogni lingua deve tremando muta e gli occhi non l'ardiscono di guardare. Ella si va sentendosi laudare benignamente d'umiltà vestuta e par che sia una cosa venuta da cielo in terra a miracol mostrare. Mostra sì piacente a chi la mira che dà per gli occhi una dolcezza al core che intender non la può chi non la prova. E par che della sua labbia si muova un spirito soave pien d'amore che va dicendo all'anima sospira. Grazie a tutti.